Instrumenta Design Junior 2020. L'antico ispira il contemporaneo. Il reperto archeologico ispira i creativi a sviluppare oggetti d'uso quotidiano. Grazie alle direzioni di 9 musei archeologici ci mettiamo in gioco, accompagnando i partecipanti a scoprire manufatti millenari dall'aspetto particolare e che servivano come instrumenta, cioè oggetti di tutti i giorni. Questo per il concorso internazionale che nasce a Venezia e attraversa tutta l'Italia. Intervista al reperto. Tintinnabulum. Di che materiale sei fatto? Sono un campanello di bronzo. Di che colore sei? Sono verde scuro perché con il tempo il bronzo si è ossidato e ha cambiato colore. Sei decorato? Non sono decorato. Dove sei stato trovato? Sono stato trovato a Iulia Concordia. In che epoca sei stato creato? Sono di epoca romana, del I o II secolo d.C. Chi ti usava? Mi usavano di solito gli abitanti delle domus, le case romane. A cosa servivi? Ero appeso sull'uscio delle abitazioni e davanti ai negozi, per tenere lontano gli spiriti cattivi, risuonando insieme ad altri miei fratelli tintinnabula, muovendomi con il vento. Ero un portafortuna. Di che materiale e come saresti fatto oggi? Oggi dei campanellini come me, insieme ad altri simili di vetro o oggetti pendenti e sonori, sono appesi negli ingressi delle abitazioni e dei negozi con funzioni simili a quello di un tempo, o semplicemente per avvertire quando qualcuno entra in un locale. Intervista al reperto. Chiave di rubinetto. Di che materiale sei fatta? Sono fatta di bronzo. Di che colore sei? Sono verde scuro. Sei decorata? La mia decorazione consiste nella presa a forma di galletto. Dove sei stata trovata? Provengo dalla città romana di Iulia Concordia. In che epoca sei stata creata? Sono stata creata in epoca romana, tra il I e il II secolo d.C. Chi ti usava? Venivo usata dai tecnici e dagli operai addetti agli acquedotti. A cosa servivi? Servivo per aprire e chiudere le condutture dell'acquedotto, per non sprecare l'acqua. A volte l'acqua arrivava addirittura nelle case private, anche se con costi altissimi, ed era considerata molto preziosa. Di che materiale e come saresti fatta oggi? Oggi sarei di metallo, forse più semplice nell'aspetto, ma abbastanza simile nel funzionamento essenziale. Intervista al reperto. Lucerna. Di che materiale sei fatta? Sono fatta di bronzo. Di che colore sei? Sono di colore verde scuro, il colore del bronzo ossidato. Sei decorata? Non sono decorata, ma ho una forma buffa, quella di un pollo spennato. Dove sei stata trovata? Vengo dalla città di Iulia Concordia. In che epoca sei stata creata? Sono di epoca romana. Sono stata realizzata tra I e II secolo d.C. Chi ti usava? Venivo usata dagli abitanti di una bella domus, una ricca casa romana. A cosa servivi? Ero destinata a illuminare, come una lampada ad olio, le abitazioni private, ma potevo essere utilizzata, come le mie sorelle, anche per illuminare luoghi pubblici o il passaggio nell'aldilà dei defunti. Di che materiale e come saresti fatta oggi? Oggi sono sostituita dalle lampadine che fanno luce nelle vostre stanze.